ma è una anche diritto anche diritto meglio vai lì marco vai lì sotto bravo il nele che fa i tre baselli la prima volta incredibile la prima volta è la prima volta Grazie a tutti. Vai, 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 dretto, vai, c'è giù un legno, ma ci passi di fianco, mi sa, passi lo stesso, tanto ci fermiamo lì adesso. Vai, vai, c'è giù un legno e basta, il quale è lì? Vai, c'è giù un legno. Vai, c'è giù un legno. Vai, c'è giù un legno. Parcheggia, parcheggia, no, parcheggia qua. Parcheggia. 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 Parcheggia.